E non l'autola, messaggera dell'arbre e non l'usignora, devo andare a vivere, vorrei stare a morire, ma si, che riprendono pure, sarà certo la morte, ma non importa se tu sei felice, non era l'autola a parte della sua volta così altra nel cielo sopra di noi, io voglio restare, non voglio più partire, il giorno, il giorno, si fa sempre che non ci devo andare via, l'attivo, la cerca, e tutte queste sofferenze serviranno a rendere più dolci i nostri colloqui, quando il tempo sarà nostro!